Il team Loreni è Vigan Forza Angolo rosso, angolo rosso, angolo rosso All'angolo rosso da Firenze del team Loreni di Fascoz Vigan Forza Forza! Sì, l'ho mai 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 Grazie a tutti. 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 Patio... Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. ... ... ... ...